even if it's night, in the dark I will bring to twilight. In these eyes I see some things I never had, and in the mirror that you're looking for. Even if it's night, in the dark I will bring to twilight. Sono molto felice di essere qui tra voi stasera per presentare il primo libro di poesie di Michele Ciliberto, il libro d'esordio, un poemetto che ha per nome Golgota, un nome impegnativo, importante, che insomma ci fa pensare a molte chiavi di lettura per questo poemetto. Cominciamo proprio a chiacchierare con Michele per conoscere meglio il suo libro, capendo perché ha voluto chiamarlo così, perché Golgota. Buonasera a tutti. È Golgota perché deriva dall'aramaico antico e significa luogo del cranio. E il titolo l'ho scelto a fine dell'opera. Dopo aver completato l'opera stavo leggendo il Vangelo secondo Luca e trovo appunto la scritta Golgota, ignoravo il significato, sono andato a ricercare un po' l'etimologia, luogo del cranio, e ricollega il senso della scrittura, il tema della scrittura, mediante un luogo di sofferenza che è appunto il Calvario, dove muore Gesù Cristo, e nello stesso tempo che è il luogo del cranio, quindi una morte non solo fisica, ma una morte psicologica, narrata attraverso una via crucis, che è appunto il momento precedente della morte, e lo spannung, appunto, è il momento finale di questa morte psicologica che racchiude la silloge, nella silloge la disumanizzazione, che è il tema principale, quindi una morte mentale anche nei nostri tempi. E molti mi chiedono a chi l'ho dedicata, non lo sa nessuno, forse qualcuno non lo sa qui, forse Luca Ernesto, però non lo dire. No, è una poesia che è di dedica, che non, quando mi si domanda a chi l'ho dedicato questo poema, ecco, non mi piace rispondere, perché è una cosa non personale, ma che credo debba avere non per forza una risoluzione, ecco. Giunto alla terra più dura, la calce pesante, l'odore incessante dei crepuscoli, oscura lo sguardo all'amore più puro verso il sogno. Tu, che nelle notti ti giovavi del tuo sognare perso e perduto fra i cieli sinceri dei veri pensieri, eri sognatore e non lo sapevi. Eppur conoscevi la vita nel suo più umile gesto, sapevi la notte incontaminata, e nella paura e nella morte turbavano le più innocenti puerili tue lotte. Abbandonato al tuo cadere, posavi senza mai toccare i fondi più profondi del tuo più profondo pensare, e niente riusciva a logorare il tuo sapere essere giovane, la tua audace vita vissuta alba per alba, come una grande mattina senza alcuna ombra. Era il tuo eroico piangere le pene altrui e l'altrui pianto, a far di te statuario uomo di minuta età e colossale gesta. Era il tuo innocente credere più che nella gioia e nella passione, che sola poteva rendere vita quella morte che ogni giorno ogni uomo vive nell'illusione. Era la dolce e dura passione a far di te, minuto fra i minuti, vero uomo fra grandi e falsi uomini, oratore delle più belle ore ormai persi fra giorni perduti. Né il tempo sapeva scalfire il tuo ardore giovanile che divampava fra i mari e gli oceani dell'uomo. Era la saggezza di chi sa di non poter essere ancora saggio,
di chi non ha mai aspettato la pioggia per guardare gli arcobaleni, a far di te vero saggio in terre di fulmini e baleni. Eri tu il mio più grande orgoglio, il marmo su cui posare ogni rosa ed epitaffio. E di te non farò mai né rimpianto né rimorso. Giunto alla dura terra della verità e del futuro, io penso a te, grande bambino, come la bugia più bella del mio più duro cammino. E prometto per sempre di onorarti e amarti, di illuminarmi della tua innocente ed eroica convinzione, per colmare la notte dei miei dubbi. Farò di te il senso ultimo d'ogni mio agire, l'ultima onda dell'ultimo mare. A te, mio sognatore, che ti aggrappavi ad ogni nuvola, mi aggrapperò disperato nell'agonia dei miei sogni per costruire il cielo che tu hai sempre sognato. E lì, tu bambino, e io poeta, tu poesia e io profeta, vivremo sognando per sempre nel sogno di chi morto non sente.